Oggi andiamo a trattare un testo di cui tutte le teenager amano, è appunto il testo di Justin Bieber and The Kid LAROI, il testo è Stay, che è uscito il 9 luglio di quest'estate, 2021. Il testo è molto semplice, molto basilare, ma andiamo a vedere cosa vuol dire. Appunto, Stay vuol dire stare, quindi rimani. E quindi inizia dicendo: I do the same thing I told you that I never would. Allora, io faccio la stessa cosa che ti ho detto, tutt'al told, passato, che ti ho detto che non avrei mai fatto, non avrei mai voluto fare, never would voluto fare. I told you I'd change even when I knew I never could. Io ti ho detto che sarei. I change vuol dire I would, quindi vorrei che sarei cambiato. Even that I knew I never could, anche quando io sapevo che non potevo. Know that I can't find nobody else as good as you. Io so che non posso trovare nessun altro come te. I need you to stay, quindi ho bisogno che tu rimanga. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I get drunk vuol dire io mi ubriaco, mi vado a ubriacare. Wake up, mi sveglio. And I'm wasted still. Io mi sento ancora sprecato. Quindi come se avessi sprecato tempo. I realize the time that I wasted here. Io realizzo, mi rendo conto che il tempo che ho perso qui. I feel like you can feel the way I feel. Io sento che non puoi sentirti come io, nel modo in cui io mi sento. I'll be fucked up if you can't be right here. Fuck up vuol dire fottuto, quindi io mi sentirò fottuto, sarò fottuto se tu non puoi essere qui. Poi continua con la ripetizione e poi dice alla fine: When I'm away from you, I miss your touch. Quando io sono fuori da te, lontano da te, mi manca, I miss vuol dire mancare, il tuo tocco. You are the reason I believe in love. Allora, tu sei la ragione in cui credo all'amore. It's been difficult for me to trust. È stato difficile per me fidarmi. And I'm afraid that I'm fuck it up. E io, afraid vuol dire avere paura, quindi io ho paura di mandare tutto a puttane, praticamente, testuali parole. I ain't no way that I can leave you stranded. Allora, ain't vuol dire negazione, mi è andato soprattutto nelle canzoni rap, comunque la negazione del verbo successivo, quindi non c'è modo che io possa lasciar, vuol dire I am not way, quindi è una contrazione, non c'è modo che io possa lasciarti, allora, tu stand è incagliato, arenato, quindi che possa lasciarti arenato, incastrato, because you ain't ever left me empty-handed. Perché tu ain't sempre a negazione del verbo, quindi have not ever left, perché tu non mi hai lasciato mani vuote, empty, vuoto, and money, quindi mani vuote, and you know that I know that you can live without you. E quindi alla fine dice che tu sai che io so che non posso vivere senza di te. Quindi la canzone è molto basilare, però era doveroso comunque fare una spiegazione e risentirla con la traduzione. Quindi alla prossima, ciao a tutti.